La corsa per la poltrona di sindaco a Valenza finisce con una vittoria sul filo di lana. Con soli 23 voti di scarto vince il candidato di centrodestra Maurizio Oddone che batte Luca Ballerini, ex vicesindaco dell'amministrazione guidata da sindaco uscente Gianluca Barbero del centrosinistra. Praticamente Valenza dà una svolta alla maggior parte della sua storia che è sempre stata governata da amministrazioni di sinistra. Il ballottaggio ha ribaltato il risultato della prima tornata elettorale quando ad avere una manciata di voti in più, solo 13, era stato Luca Ballerini del centrosinistra. Sono infatti 3.999 quelli che hanno votato per il leghista Maurizio Oddone praticamente il 50,14% dei valenzani e sono 3.976 quelli che hanno votato per Ballerini, il 49,86%. Probabilmente vincere un testa a testa per soli 13 voti fa esultare ancora di più i sostenitori del centrodestra e Oddone è raggiante. Ci siamo da sempre perché i valenzani hanno votato il cambiamento, è questo che volevano ed è questo che abbiamo ottenuto. Grazie a tutti i ragazzi che mi sono stati vicini dal primo momento, ci abbiamo sempre creduto ma grazie ai valenzani che hanno voluto veramente cambiare questa città. Il merito è dei valenzani. Si comincia cambiando dopo 5 anni di nulla, di zero assoluto nell'amministrazione appena ci saremo insediati daremo una svolta netta e decisa. Ballerini da parte sua sembra accettare la sconfitta e si congratula col vincitore. Sfida vincente, il risultato denota chiaramente una divisione della città al 50%. Riconosco la vittoria del mio avversario Maurizio Oddone, gli auguro di iniziare un buon ciclo di amministrazione. Avremo insieme il compito di riunire questa città divisa e quindi bisognerà lavorare proprio su questa città per il suo futuro. Alla fine però il numero esiguo di voti che ha disegnato la vittoria di Oddone, solo 23, fa diventare possibile l'idea di un riconteggio delle schede, un riesame di quelle nulle che erano 102 e anche delle altre 13 contestate. Nel totale 115 voti che potrebbero fare la differenza.